Colobo, Guerezza Lungo il lato nord del Salone Afrotropicale, al piano terra del museo, si incontra una grande vetrina nella quale è ricostruito un esempio di foresta equatoriale, tipologia vegetazionale ampiamente distribuita nel centro dell'Africa. Il Colobo, Guerezza, è uno dei più tipici abitanti delle foreste collinari e montane, dove, oltre ad un elevato alto tasso di umidità e piovosità, si trova un microclima più freddo ed umido. Per questo il pelame di questa grande scimmia è molto sviluppato, lungo e morbido, per proteggerla dalle rigide temperature notturne. La sua colorazione bianca e nera, inoltre, è un classico caso di doppio adattamento. Funge, infatti, sia da disegno mimetico. Il contrasto chiaro-oscuro ricorda gli sprazzi di sole e ombra che si creano nel fitto del fogliame, che protegge il Colobo da eventuali predatori, sia da segnale interspecifico, in quanto sia i maschi che le femmine utilizzano i ciuffi bianchi su coda e mantello per segnalare le loro emozioni, coadiuvati da posture e vocalizzi.